Stavolta mi sento in piena. Ormai è ordinaria amministrazione. Devono solo provarci ad abbattermi. Dio al centro del pinto. Bene, bene, bene. Sembra ti serva aiuto. Troppo gentile. Siete tutti ciechi, aiutatemi! Ci sono io qui. Nessuno mi aiuta! Wow, grazie. Prendi un po' di questo. Mi sento di nuovo di ciò. Prendi un po' di questo. Prendi un po' di questo. Prendi un po' di questo. Prendi un po' di questo.